Questa foto che ho scelto si riferisce alla famosa, tra virgolette, conferenza dove poi è nata l'idea di Google, che ho passato, ma perché è così che funziona il mondo della ricerca nel web, a uno dei poi creatori di Google Let's Page. Okay. Qui vediamo parte delle immagini che ho dato durante la presentazione, ve le mostro solo a titolo aneddotico, per cui anche le riprese di uno dei fondatori di Google è rimasto colpito. Essenzialmente ho mostrato che i motori di ricerca dell'epoca per Google funzionavano malissimo. Voi chiedevate delle rose, vi assicuro che in nessuno dei primi 10 risultati usciva fuori una rosa, ci provate di tutto tranne che rose. Rosa è un termine magari generico, uno dice, chiedendo cose specifiche funziona meglio, per cui ho lanciato la query ornitorinco, che si suppone vi dia un ornitorinco, invece sempre nei primi 10 risultati trovate studi dentistici, stadi, qualsiasi cosa tranne gli ornitorinchi. E poi ho mostrato il mio motore, per virgolette, dell'epoca, progettato quando ero studente all'Università di Padova, per cui è anche giusto ricordarlo, magari anche un monito per i giovani, guardate che anche a Padova, in un semiscantinato dove ero io, le idee buone nascono lo stesso, non è che bisogna essere seduti nell'isola tropicale. Questo era il motore presentato, questo era il diagramma che dimostrava che batteva tutti i motori nell'epoca, mostrate corresse su un singolo computerino dell'Università di Padova, e questo poi ha dato in là una serie di ricerche che sto tuttora facendo, perché se c'è una cosa meravigliosa con queste nuove tecnologie sono le reti, tutte le potenzialità che ci danno. No, scusi, ma l'arbitro Moreno, che tra l'altro si è beccato adesso la condanna per traffico di droga e che ha arbitrato da par suo l'Italia ai mondiali di Corea del 2002, perché ha abbinato? Qual è la situazione di idee? Questo c'entra perché poi quello che è successo, e lo vediamo ora, il mondo della tecnologia è diventato sempre più sociale, cioè siamo sempre più connessi, sempre più dentro internet, e i motori devono tener conto di queste cose. Se voi cercavate tempo fa su internet, anche su Google, Lord Byron, il letterato, che è quello alla vostra destra, che non lo conoscete, trovate che in un certo periodo storico Byron Moreno, perché le persone avevano influenzato il mondo web, perché il mondo web e il mondo delle persone sono correlati. Questo è Stefano Beni. Allora, le idee del futuro come vengono? Beh, a me vengono soprattutto cercando le nuove. Allora, per esempio, Beni è stata un'ispirazione quando in un suo romanzo parla dello zio Nevio. Lo zio Nevio era l'esperto del paese, okay, per cui qualsiasi cosa gli si chiedesse rispondeva con la sua, una specie di Google umano, per cui uno chiede allo zio Nevio, senti, ma parlami della lepre, e lui comincia a dire, beh, ma la lepre in Sarnia è meglio con l'uva nera, okay. Lepre mi ricordo che era il motorino di quello che abitava lì, ok? Le risposte che dà lo zio Nevio di Beni sono le stesse risposte che stiamo cercando di far ottenere adesso al motore di ricerca, cioè trasformarli in entità umane che ci rispondono, cioè pensate a un motore come Google dove si può anche parlare come se fosse uno zio. Questo è Kevin Bacon, sempre per rendervi conto dell'idea che le reti ci plasmano, che viviamo in una società delle reti. Kevin Bacon è usato come esempio per chi studia reti per dimostrare quanto siamo connessi. E allora qui abbiamo Battistone, okay. Kevin Bacon è un attore, insomma, ora un po' più conosciuto, e tramite connessioni di attori si arriva praticamente ovunque. Faccio un esempio. Com'è Kevin Bacon connesso a Beppe Battistone che è qui con noi? Beppe, Giuseppe Battistone, era nella Tigre e la Neve, dove c'era Tom Waits, che era in Sognando Manhattan con Kevin Bacon. Con due salti abbiamo connesso due persone apparentemente diverse e le abbiamo unite. Sì, ecco, anzi, potrei dire anche cose più sconvolgenti. Con 4 di questi saltini, da Beppe arriviamo a Giulio Andreotti. Cioè, con cui... sta succedendo, adesso si sta sudando. Per dimostrarvi la potenza delle reti. Queste stesse strutture di amicizia non sono solo proprio delle amicizie normali. Per esempio, quegli studi che ho fatto anch'io, tra l'altro, li abbiamo ritrovati dentro all'occhio del vostro gatto. Cioè l'occhio del vostro gatto è simile alla rete delle conoscenze degli attori, che è anche simile alla rete delle nostre conoscenze personali. Perché indossando il giusto paio di occhiali si vedono reti dappertutto, è una cosa veramente bellissima. Non solo gli occhiali strani, sono occhiali diversi. Questa cosa qui, vista col giusto paio di occhiali, è una festa di persone. Come una festa che si può avere bevendo del buon vino, sono le persone che fanno tra loro, si connettono a creare una rete di conoscenze, che è quello che ci arricchisce veramente, una rete sociale. Questa cosa qui invece è la rete più meravigliosa che possiamo avere al mondo, cioè è la rete migliore che conosciamo finora, solo da pochissimo tempo abbiamo i dati per poterla studiare.
che razza di lettere è un piccolo micro pezzo del nostro cervello. Il nostro cervello, abbiamo scoperto da poco, che ha una struttura eccezionale, è come un bar dove tutti bevono vino, però in maniera coordinata, perché sennò sapete cosa succede se ne bevete troppo. E parlando di vino si è visto appunto che anche l'atto del brindisi, cioè il brindare con qualcuno, è come avere due neuroni che si lanciano una scintilla tra loro. Per cui quello che succede è che il vino è uno dei più grossi, e non lo dico per piaggeria perché mi hanno invitato, lo studio da tempi non sospetti, ma è uno dei più grossi aggregatori sociali al mondo, perché queste scintille che creano i brindisi ci riportano alla struttura del nostro cervello, cioè creano delle strutture efficienti di rete che fa sì che noi siamo portati a conoscere molte più persone e ad arricchirci, perché si è visto che chi beve vino mediamente ha una carriera più ricca, cioè guadagna di più. Per cui è un incentivo a avere anche qualche... Ma io credo che ogni episodio di questo... che la scienza non è, per cui ne si fa condizionare. Il pero, allora questa è un'altra cosa, le reti sono dappertutto, chi ha la fortuna lo so. Qui termino e le No, non l'ho fatto, no, adesso no, anche perché dal vino alla pera formaggio magari ma non vino. Okay. Allora chi ha la fortuna o la sfortuna di ascoltare la radio, a certi orari della giornata si becca sempre una frase fatidica su Onda Verde, che è code tra pero e formaggio. È una cosa che a me lascia profondamente afflitto, okay? Perché la rete delle strade italiane, dal punto di vista della scienza, è una rete molto semplice, è molto simile alla rete di un piccolo verde, che si chiama il C. elegans, e il pezzetto che va male in Italia tra pero e cormano è l'equivalente dei vermi con difetti genetici, okay? Cioè i vermi che vanno zombie. Ora si sa come curare quel verme, magari se qualcuno responsabile desse in mano. Posso chiedere una cosa? Lei è stato all'estero per lungo tempo? Certo. Lei lo sa che aveva un problema sulla Salerno Reggio Calabria? Non è solo per il formaggio. Quello è il verme defunto, diciamo, la Salerno Reggio Calabria. Comunque insomma ecco, le reti ci aiutano veramente. Un altro risultato, questo è un risultato di cui sono abbastanza orgoglioso, l'ho trovato qualche tempo fa, no? Si parla sempre di crisi, l'Italia va male, ok? Con la teoria delle reti, pensate, il web internet, possiamo veramente sapere tantissime cose su come funzionano le persone. Allora, per esempio, possiamo studiare come si comportano gli uomini. Per gli uomini, quanto sono Don Giovanni, Don Giovannizzi, quanto cercano le altre donne? Questi studi potete farli a livello mondiale. Allora, quello che succede, non ho il grafico, ma ho questa immagine esemplificativa, è che ci sono delle differenze tra nazioni, come oggi sia, per cui americani, inglesi, tedeschi. A un certo momento in questo grafico, dove tutti sono più o meno simili, c'è un picco, guardate sotto, c'è scritto Italy. La scienza mi assicura i più grandi Don Giovanni del mondo sono gli italiani. Per cui c'è qualcosa di cui andare fieri, ma che ci deriva dalla scienza. Terminiamo brevemente, un'altra cosa che si può studiare, tanto per darvi la panoramica, che circola da molto tempo su internet, che mostra la differenza tra uomini e donne. C'è l'uomo che è così, il comportamento della donna è leggermente diverso. Allora, la cosa interessante è che queste sono vignette che girano, sono un po' magari... Però studiando queste cose dal punto di vista delle reti, risulta che è vero. Cioè l'uomo ha poche manopole molto grosse, non vorrei equivocare, essenzialmente... Si è capito, le donne sono multitasking. Le donne sono multitasking, hanno molti più interessi, però vanno meno a fondo. L'uomo si focalizza, non vi dico su cosa si focalizza, però anche questo risulta dalla teoria delle reti, che può sembrare banale, ma è vero, ok? E l'ultima, e qui concludo, secondo me è una foto che mi piace molto, perché è una foto vera, l'ha scattata il vice sindaco di Padova, che ringrazio, a una conferenza in piazza dove stavo parlando di spazi multidimensionali. A un certo momento si avvicina questo signore, che si potrebbe etichettare col termine magari che può sembrare offensivo di barbone, mentre un signore meno fortunato che dorme nelle piazze di Padova e dintorni si è messo lì e ha cominciato ad ascoltare.
Allora, è vero che dà soddisfazione inventare l'algoritmo in Google, avere l'Harry Page vicino, no? Che ti chiede ma come funziona questo algoritmo, però a me di sicuro ha dato molta più soddisfazione vedere una persona che ritorna a persona e che ha la scintilla dentro di lui, voleva capire quello che sta succedendo ed è rimasto per tutta la conferenza, piuttosto che magari meriti accademici che magari hanno diverse fortune nella loro vita piuttosto che queste persone. Grazie. Bravo.